Carabinieri, celebrate tre ricorrenze, la patrona Virgo Fidelis, rievocazione e battaglia di Colcabera e giornata dell'orfano. Il rimattino a Siracusa, presso la chiesa di Maria Santissima della Misericordia e dei Pericoli, è stata celebrata dal parroco padre Emiliano Strino la santa messa nel giorno della ricorrenza della Virgo Fidelis, patrona dell'arma dei Carabinieri. Nel suo discorso il comandante provinciale dei Carabinieri di Siracusa, colonnello Dino Incarbone, ha evidenziato come si celebrano tre ricorrenze di alto valore morale e sociale per l'istituzione, la patrona Virgo Fidelis, la rievocazione della battaglia di Colcabera e la giornata dell'orfano. Ognuno di esse evoca valori connaturati da sempre nell'animo dei Carabinieri e nella ragione d'essere dell'arma, senso religioso dell'offerta di se stessi per il bene degli altri, coraggio del proprio dovere congiunto all'onore militare, solidarietà e umana vicinanza nei confronti di chi soffre. Alla celebrazione hanno partecipato le autorità civile e militare della provincia con i quali l'arma, come ha sottolineato il colonnello Incarbone, quotidianamente condivide la diotturna missione di sostenere la comunità, una rappresentanza dei Carabinieri del comando provinciale e dei reparti speciali, l'arma in congedo con gli appartenenti all'associazione nazionale Carabinieri e i parenti dei militari in servizio dei caduti siracusani.